di Circe ad essi la Magion sofferse, che vagheggiava una feconda valle, montani lupi e lion falbi, che la mansueti fatti avea con bevande, stavano a guardia del palacio eccelso. Né lor già s'avvantavano, ma invece lusingando scotean le lunghe code e sull'anche sergeano. E quali i cani blandiscono il signor che dalla mensa si leva e ghiotti bocconcelli ha in mano, tal quelle di forte unghie orride belve, gli ospiti nuovi che smarriti al primo vederle s'arretraro, ivan blandendo. Giunti alle porte, la deessa udiro, dai bei torti capei, Circe, che dentro canterellava con leggiadra voce, ed un'ampia tessea lucida, fina, maravigliosa immortal tela, e quale delle man delle dive uscir può solo. Polite allor d'uomini capo, e molto più caro in pregio a me che gli altri tutti, sciogliea dai detti: amici, in queste mura soggiorna, io non so ben se donna o diva, che tele oprando del suo dolce canto tutta fa risentir la casa intorno. Voce mandiamo a lei, disse, e a lei voce mandaro. E Circe di là tosto ov'era, levossi e aprì le luminose porte ed ad entrare invitavali. In un groppo la seguian tutti incautamente, salvo Euriloco che fuor di qualche inganno sospettando restò. La dea li pose sopra splendidi seggi e lor mescea il pramnio vino con rappreso latte, bianca farina e mel recente, e un succo giungeavi esizial, perché con questo della patria l'oblio ciascun bevesse. Preso e votato dai meschini il nappo, Circe batteali d'una verga e in vile stalla chiudeali. Avean di porco testa, corpo, setole, voce, ma lo spirito serbavan dentro qual da prima integro. Così rinchiusi, sospirando furo, ed ella innanzi a lor del cornio i frutti gettava, e della rovere e dell'elce.